Il silenzio del tempo 13b prima All'inizio siete ancora quelli di oggi pomeriggio, cioè quelli di stamattina Loro entrano quando è arrivato Marco, adesso per esempio l'avete fatto un po' troppo baldanzoso Lui, un po' più a sinistra Loro, non c'è più E' un paese, diciamo, tranquillo. Io non lo definirei malinconico, forse qualcuno sì. Per me non lo è Ma sono due piani diversi Quando tu conosci da così tanto tempo una persona e ti sei fatto quell'idea E' poi difficile riuscire a superare quello che è il tuo pregiudizio Puoi metterli qua Sì, non è quella, quella è l'unica luce Questi sì, sono degli... Loro tu esci di qua Allora, uscite più verso le diagonali C'è un'unica luce dell'uscita C'è un'unica luce così Esatto, esatto E io prendo te che punti di Quindi solo di due Sì, sei scontato, io vedo la terra Sì, sei scontato, io vedo la terra Sì, sei scontato, io vedo la terra